Siamo, vai, si sei, dai via, sei sulle gambe Sergio, sulle gambe, eccola, dai veloci veloci veloci, eccola sei ancora, si dai dai continuo continuo continuo, uh buono buono continuo, dai vieni qua Mattè, eccola, ancora Sergio, eccola sei ancora, dammela bene Mattè, uh dai stai a non sbagliarti, dai, uè, guarda che cas...